il peluche stavola che comunque c'è stato un bar ho sentito un dio andiamo al bar si stanno consultando c'è anche padre spio che sta spiando lino bianco per stavolta è to cartellino bianco guarda che torno al bar tu hai voglia di spurcarmi sta maglietta metteci un po le pate sopra la basilica da sisi c'è la naureola guarda che bella sembra naureola si si è un gioiello